Ragazza, che chiedi soldi con insistenza all'ingresso della stazione, gambe secche, guance scavate, occhi fissi, spalancati, spaventati dall'ansia divorati, tatuaggi dappertutto, cerchi droga, la tua signora, ti chiedo il nome, me lo dici, mi racconti la tua storia, non voglio darti soldi, non voglio che li spendi ancora per la signora che solo ti divora e non ti lascia niente, ti allontani, non mi sento indifferente, perché a te questo destino, cosa sogni per te stessa, vorrei salvarti principessa, ridonarti il tuo splendore, allontanarti dallo squallore di una vita disperata, buona fortuna, sventurata, mia ragazza della stazione.